Esercizio per fare pratica della scala maggiore in tutte le tonalità. Suoniamo la prima tonalità in un'ottava in senso ascendente. Passiamo alla seconda tonalità spostandoci in avanti di semitono, quindi su Re bemolle, e suoniamo la scala di Re bemolle maggiore in senso discendente. Dopodiché ci spostiamo in avanti su Re maggiore, e ancora Mi bemolle in senso discendente e procediamo in questo modo in tutte le tonalità. Grazie per la visione!